1, vai, sinistra 4 per 50, destra 4 meno, destra 4 meno, in sinistra 4 meno, in sinistra 4 meno, per destra 4, in sinistra 3 veloce, per piega destra, piega destra, subito i cartelli, sinistra 4, e destra 4, all'albero destra 4 meno, per sinistra 5 va 50, sinistra 4, in destra 4 meno, chiude poco, destra 4 meno, chiude poco, per taglia sinistra 4, in destra 4, in destra 5 va 50, sinistra 4, per destra 4, alla montagna, sinistra 4 meno, per destra 4, sinistra 4 meno, per destra 4 vai 50, sinistra 4 meno, va alla colonna, attenzione, a destra 3 torna, in sinistra 4, agli 800, sinistra 4 meno, chiude, sinistra 4 meno, chiude, 50, al 300, sinistra 4 meno, sinistra 4 meno, subito a destra 3 torna, in sinistra 3 veloce, tonda, chiude, 100, allo tipi, sinistra 3 gira, allo tipi, sinistra 3 gira, per destra 3 veloce, sinistra 3 gira, gira, per destra 3 veloce, vai 50, destra 3, vai le strisce, destra 3 veloce, in destra 3 veloce, in destra 3 veloce, 50, sinistra 3 veloce, allo tipi, destra 4, allo tipi, destra 4, per destra 4, in sinistra 4 due volte, grida, in sinistra 4 due volte, per destra 5, per destra 5, per sinistra 5, e attenzione, al 135, sinistra 4 meno, allo tipi, destra 3 veloce, vai 50, vai 50, sinistra 3 veloce, per destra 4, per destra 4, vai, crea retta, al rovescio, destra 4 meno, destra 4 meno, in sinistra 3 veloce, in sinistra 3 veloce, tonda, tonda, per destra 3 veloce, vai 50, Destra 3 veloce vai 50 Destra 4 meno veloce Destra 4 meno veloce In destra 4 meno veloce In destra 4 meno veloce Verso sinistra 5 volte È al 136 sinistra 4 Sinistra 4 e 50 Allo zip destra 4 scende Destra 4 scende sinistra 4 meno Crearetta su pieghe Allo zip rosso Destra 5 e vai 50 Su ponte sinistra 4 vai 50 Allo zip sinistra 4 meno Vai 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 allo zip, sinistra 4 meno per destra 3 veloce per destra 3 veloce, vai 100 crea retta vai 100, crea retta al cipresso, destra 3 velocissima destra 3 velocissima e allo zip sinistra 3 veloce tonda veloce tonda, al 100 sinistra 4 meno sinistra 4 meno vai 100 vai 100, destra 4 meno destra 4 meno attenzione qui, 50, sconnesso sinistra 4 meno sconnesso, sinistra 4 meno in sinistra, sconnesso e zip, destra 3, tonda vai per le chicane vai 100 chicane, ingresso destro e destra 4 vai 50 sinistra 4 meno sinistra 4 meno vai allo zip allo zip, sconnesso destra 3 veloce al 300 sinistra 3 veloce in destra 3 velocissima occhio qui eh ai rossi destra 3 su ponte vai, vai 50 sconnesso sinistra 4 sconnesso sinistra 4 ai muri sinistra 3 veloce due volte sinistra 3 veloce due volte due volte subito destra 3 veloce chicane ingresso destro e destra 3 veloce in sinistra 3 tonda veloce sinistra 3 veloce tonda vai 50 crea retta vai 50 crea retta alla targhetta sinistra 4 veloce sinistra 4 veloce e destra 4 meno al 140 destra 3 velocissima destra 3 veloce e vai 50 sinistra 3 veloce vai 50 sinistra 3 veloce attenzione allo zip destra 3 tonda destra 3 tonda vai 50 ultima prova ultima curva 50 allo zip sinistra 3 tonda veloce vai fine prova vai fine prova Grazie a tutti